Fumavano insieme guardandosi negli occhi, sudati dalla fatica del palco. Una partita d'attesa e di silenzio, nascosta dalla tenda come quinta. Lo scherzo privato tra due attori. Tornati ad essere un uomo e una donna, non più bambini travestiti. A inventare l'impossibile. Fumo negli occhi. Era questa l'illusione, donata al pubblico nell'illudere. Che si fa? Andiamo in scena? Non ricordo, c'è la doppia stasera? No, per oggi lo spettacolo è finito. Si va a casa. Aspetta, fumiamo ancora. Prendine un'altra di sigaretta. La cioccolata non fa male. Fa fumo? Molto. Un fumo squisito. Tutto quello che possiamo vedere. Tutto quello che possiamo inventare. Continuando ad aspettare. In questo nostro camerino. Ai maestri di vocali e nuvole, di punti in semi di stelle. Attilio beve luce con le mani. Vanessa ricama d'allegra parlerina. Girate come sole e come luna, un poeta segreto vi omaggia in cangianza. In eleganza di trapezio. In capriola di fantasia. Fuori il sole, una fila di persone disposte sul raggio di meridiana. Sono pronto a recitare il tempo della luce e dell'ombra. Si strappa il sipario e torna a recitare la vita. La porto a casa, Stai attenta, Alice, alle spine. Lo stelo, se graffia, infligge al profumo una doglia. Mai colta l'incertezza del domani. La rosa si orla di scuro. Ti prego, non sfiorire. Accogli nei petali una cipria d'incanto. Nessun rumore. Nemmeno quello delle piume. Nessuno. Salva il passo scalzo. Servo della maschera. La maschera necessaria all'apparenza, al vestito adeguato di una falsa noncuranza. Tutti in piedi battevano le mani.
vedo dalla scena una festa di nacchere. Solo per me. Tristezza. Non esistere. Passa sugli occhi la matita, il tratto di un filo imbastito, per lacrime mute a svanire.